da salutatore eccomi qui con un grandissimo campione Gianmarco Tamberi un saluto a tutti salutiamo tutti i tuoi fans che ti seguono e i tuoi anche i miei ti ringrazio perciò saluto anche i miei fans e a tutti coloro che hanno tifato per te e che ti hanno seguito grazie mille auguroni a tutti ciao ciao grazie Gianmarco ciao